Buongiorno amici e buongiorno amiche, benvenuti e bentrovati. In questo video analizzerò un portafoglio di circa 20 milioni di euro. In realtà si tratta di una parte del suo portafoglio rappresentata da 3 fondi di investimento che confronterò con un fondo di investimento da me prescelto che considererò come una specie di benchmark. Chi è interessato ad avere un'analisi del proprio portafoglio di investimento può scrivermi. In descrizione a questo video troverete la mia mail inviandomi i codici ISIN dei suoi fondi, dei fondi in cui è investito e le quote corrispondenti o le percentuali corrispondenti relative al suo investimento. Cercherò di volta in volta di presentare un portafoglio selezionato tra quelli che mi verranno inviati e farò un'analisi personalizzata. In questo video cercherò di fare un'analisi molto semplicistica, poco elaborata, di questi 3 fondi, perché mi sono accorto che molti investitori istituzionali italiani, pur avendo un consulente d'altissimo standing, purtroppo selezionano dei fondi che da un punto di vista finanziario risultano totalmente inefficienti. Quando parlo di inefficienza di un fondo di investimento mi riferisco alle logiche collegate alla teoria di portafoglio e alla style analysis. La teoria di portafoglio dice che ciascuna asset class può essere confrontata con un'altra analizzandone il rischio ed il suo rendimento statistico. La teoria dice che una combinazione di asset class consente di ridurre il rischio complessivo e quindi consiglia agli investitori di diversificare il proprio portafoglio per ottenere performance migliori sia in termini reddituali che di rischiosità complessiva. In questo video ho spiegato più o meno come si sviluppa un processo di analisi di un portafoglio, di analisi delle singole asset class e come si misura il rischio rendimento ed alla fine si arriva alla selezione di un portafoglio efficiente. Ma andiamo ad analizzare il portafoglio di questo cliente. Questo cliente ha investito in 3 fondi di investimento. Il primo è il Credit Suisse Novalux, rappresentato in rosso in questa grafica. Il secondo è il Pictet Multi Asset in blu mare. Poi abbiamo l'Allianz Income and Growth, che è un fondo gestito in maniera quantitativa più o meno con i criteri che vi ho appena accennato in precedenza, che utilizzo come benchmark di riferimento da confrontare con gli altri fondi. Ed infine un ETF, il Lyxor Stocks Euro Selected Dividend. Il Lyxor è un ETF che investe in azionari europei. Naturalmente i 3 fondi sono tutti e 3 diversi. Il CS Novalux è un fondo obbligazionario che investe in cartolarizzazioni. Il DB multibrand di Pictet è un multi-asset. L'Allianz Income and Growth è una gestione quantitativa e il Lyxor Stocks è un ETF su un indice azionario europeo. All'analisi grafica però che cosa scopriamo? Scopriamo che l'Allianz Income and Growth dal 2017, quindi dal 24 settembre 2017, negli ultimi 3 anni ha costantemente sovraperformato tutti gli altri indici, compreso lo azionario Lyxor Stocks Euro Selected Dividend. Dobbiamo dire che l'Allianz Income and Growth ha una percentuale d'azionario di circa il 30%, l'Lyxor è un azionario, il Pictet è un multi-asset, quindi il suo scopo è quello di contenere i rischi, e Credit Suisse è un fondo obbligazionario che investe in cartolarizzazioni. Ma da un'analisi grafica ad occhio che cosa possiamo dire al mio cliente? Possiamo dire: caro cliente, ti conviene liquidare l'investimento obbligazionario Credit Suisse, a meno che le valutazioni siano valutazioni campate in aria e quindi oggetto di una valutazione che di punto in bianco possa determinare una rivalutazione del fondo del 100%, altrimenti non ha alcun senso investire in quella tipologia di investimento. Per quanto riguarda gli multi-asset, sono prodotti eccezionali, ma in un'ottica di diversificazione di medio-lungo periodo, in un'ottica di diversificazione secondo la teoria di portafoglio, non è conveniente investire su di essi e non è conveniente investire nemmeno in fondi di tipo total return. Perché è molto meglio investire in fondi gestiti in maniera quantitativa come può essere l'Allianz Income and Growth. L'extra performance che voi vedete
l'uno e tutti gli altri è evidente. E per quanto riguarda il Lyxor, la gestione passiva è evidente, il crollo legato al Covid è evidente in tutti i fondi, ma il recupero delle posizioni, come vedete, è stato molto più lento. Perché? Semplicemente perché l'Europa non ha risposto, come non risponde di solito, in maniera puntuale alle crisi di mercato. L'incapacità dei governi europei di produrre soluzioni utili all'Europa è evidente in questo grafico. Tutti gli altri fondi hanno recuperato abbastanza velocemente, essendo più o meno gestioni attive e gestioni quantitative che cercano di efficientare i propri portafogli. L'ETF, che è una gestione passiva, come vedete, rispetto agli altri fondi non ha recuperato le perdite legate al Covid. Ma che cosa possiamo dire rispetto ai singoli fondi? Che la performance cumulativa dell'Allianz Income and Growth, diciamo complessivamente del 31%, sovraperforma quella di tutti gli altri fondi. Meno 7 il Credit Suisse Novalux, 4,88 il Pictet Multibrand, ha fatto il suo mestiere, e il meno 10 il Lixos Stock Euro Selected Dividend, dimostrando una debolezza del mercato azionario europeo. Come vedete, la volatilità dal 12 dell'Allianz passa all'8 del Novalux, al 7 del DB Advisory, al 23 del Lixor, dimostrando che forse combinare, come ho spiegato in un video allegato al presente, fondi di investimento che investono secondo le logiche dell'Allianz Income and Grow e in una polizza a capitale separato siano forme di investimento più efficienti rispetto a tutte le altre combinazioni di fondi effettuate senza tenere conto di logiche economico-quantitative. Possiamo a questo punto andarci ad analizzare il nostro fondo Allianz Income and Growth da un punto di vista grafico. Che cosa possiamo dire? L'Allianz Income and Growth in blu sovraperforma l'indice di categoria, i flessibili in dollari rappresentati in arancio, e il benchmark di riferimento 50% azionario globale, 50% obbligazionario globale. Le performance a un giorno, a 4 settimane, fino ad arrivare a 10 anni, poi del 2019, 18, 17, come potete vedere sono mediamente migliori dell'indice di categoria. Per quanto riguarda la classifica rispetto agli altri fondi, il fondo si è posizionato sempre a un mese, a 3 mesi, a 6 mesi, a un anno, a 5 anni nel primo quartile, e il giudizio secondo l'occhio dell'esperto sull'indice di Sharpe, Information Ratio, Sortino, Omega è eccellente, medio l'Information Ratio, e l'indicatore di rischio pessimo lascia il tempo che trova. Probabilmente l'analisi non è effettuata da un operatore esperto, ma semplicemente da un algoritmo che giudica pessimo il drawdown nel periodo Covid, semplicemente perché è stato pessimo quel drawdown quasi per tutti i fondi, perché tutti i fondi hanno subito dei drawdown molto ampi, con una volatilità del 12% che secondo me è in linea con il mercato di riferimento ed in linea con gli altri fondi con cui il fondo è stato confrontato. Per quanto riguarda il Credit Suisse, il fondo ha completamente sottoperformato, lo vedete nel grafico, sia l'indice obbligazionario globale che l'indice di riferimento, che è il mercato obbligazionario di riferimento, il benchmark, e in base alla classifica delle performance si è sempre posizionato in posizione arretrata rispetto a tutti gli altri fondi, terzo quartile, quarto quartile, quindi ultimo in classifica e così via. Il max drawdown è equivalente più o meno meno 24 a quello dell'Allianz Income and Growth, la volatilità dell'8 è leggermente più bassa dell'Allianz Income and Growth, ma di certo l'extra performance dell'Allianz non è confrontabile con questo fondo di investimento, e il mio giudizio è negativo e consiglierei al mio cliente di venderlo subito. E per quanto riguarda il Pictet da buon fondo multibrand si posiziona a un livello intermedio tra l'indice Morgan Stanley World 25 azionario, 75% obbligazionario, e sovraperforma, quindi sottoperforma l'indice e sovraperforma in arancio l'indice di categoria, che è quello dei flessibili prudenti globale. È comunque un fondo, potete confrontare le performance rispetto all'indice di categoria corrispondente. Non è andato male rispetto all'indice di categoria corrispondente, ma si posiziona in base alla classifica delle performance in posizione arretrata rispetto a tutti gli altri fondi di categoria, tranne che a 3 anni in cui ha un posizionamento nel primo quartile. Il quartile va da 1 a 4. Chi si posiziona il quarto quartile ha un giudizio rosso, al terzo arancio e così via fino ad arrivare al primo quartile
con una rappresentazione in verde. La volatilità è del 7,71, il max drawdown del 16. È un fondo che è stato mediamente gestito come avrebbero dovuto, ma come vedete gli indicatori di Sharpe e l'information ratio risultano inferiori rispetto all'Allianz Income and Growth, che è oggettivamente dominante rispetto a tutti gli altri fondi. Ed infine abbiamo il nostro ETF. Il nostro ETF ha sovraperformato gli indici azionari europei, ha sovraperformato l'indice Morgan Stanley Europe, ma come vedete si posiziona, pur avendo sovraperformato il benchmark e l'azionario europeo. È un fondo che comunque, se analizzate le performance a un mese, a 10 anni, si è sempre posizionato in maniera arretrata rispetto a tutti gli altri fondi di categoria. Se andiamo poi a vedere l'indice di Sharpe, l'information ratio e il sortino, sono tutti indici inferiori, no, a quelli raggiunti dall'Allianz Income and Growth. Il max drawdown è scontato che fosse più alto, con un meno 40%, l'indice volatilità è doppio di quello dell'Allianz, ma ciò che stupisce è che comunque il fondo, seppure abbia una volatilità maggiore rispetto all'Allianz e abbia un drawdown maggiore, è stato comunque un fondo che comunque ha sottoperformato una gestione quantitativa rappresentata da un fondo bilanciato prudente come Allianz Income and Growth. Ripeto, chi fosse interessato ad un'analisi del proprio portafoglio può contattarmi utilizzando la mia mail, le mail che allego al presente video. Questo video ha come scopo quello di spingere tutti voi a confrontare i vostri fondi con i fondi di categoria, col benchmark di riferimento, con degli ETF alternativi, per arrivare da soli a fare una valutazione sull'eventuale conversione dei vostri fondi con tipologie di fondi alternative, rimanendo sempre a vostra disposizione. Spero che il video vi sia piaciuto. Se vi è piaciuto mettete un like, iscrivetevi al canale e per il momento ci vediamo al prossimo video.